Continuo, però pochino, non è quello di venerdì Che ti ha detto ciao? Non lo so, Fiore, dormi? Ma, ma Buonanotte Che dici a buonanotte? A noi? Ma chi io? Che ne so, tu hai detto buonanotte a chi? A te, mamma mia Ok, buonanotte, buonanotte, sono il doro, ciao Ciao Fiore, ciao bambi Ciao a tutti Ma che stai dicendo? A nessuno Ciao bambi, ciao Fiore Ciao, buonanotte a tutti Di nuovo Ciao Fiore Ciao bambi Buonanotte Buonanotte, sono il doro, ciao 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 bambi, ciao Fiore Ciao ciao